Tepe, io sarò al tuo fianco in qualsiasi battaglia. Ma devi dirmi per cosa combatto. Non posso dirti tutto, Leptis. Mi stai dicendo che non viverei conto a te nella nostra battaglia. Non dovrei dire nella tua. Siamo tutte e tutti in pericolo. Tu pensi a vincere una singola battaglia, io penso a vincere la guerra. Io penso a combattere per ciò che è giusto. Non sempre quello che è giusto e quello che è bene coincidono. Lei non capisce niente. Non devi dire così. Io non avevo niente prima di te per rimassi. E' a lei che ti perdono di essere la stessa. Non la tradirò mai. Posso accettare che tu mi sia nemica. Ma non dipenditi.